Presentato a Monopoli, il Festival Costa dei Trulli, l'evento itinerante che dal 23 agosto al 9 settembre richiamerà in Puglia artisti di fama internazionale in un percorso ideale tra Fasano, Alberobello e Monopoli. Dalla prima nazionale del direttore artistico della manifestazione Gaetano Partipilo a Nina Zilli, da Enzo Avitabile a Erri De Luca. Sono solo alcuni degli appuntamenti del festival sostenuto dalla regione Puglia, che mira a valorizzare i luoghi che lo ospitano creando occasioni di attrattività per i turisti anche dopo Ferragosto. Dalle cattedrali ai porti sino alla suggestiva atmosfera del trullo sovrano, la musica si fonderà con l'enorme patrimonio artistico e architettonico del territorio. L'obiettivo è quello di fare squadra, di allargarla, quindi di integrare all'interno di questa rete e di questo sistema altri comuni che vadano da Polignano a Carovigno e fare rete tra di noi. Solo così si può pensare ad un continuo modo diverso di fare turismo, di promozione del nostro territorio e di accogliere ancora di più e meglio, attraverso anche questo tipo di manifestazioni e questi festival, i turisti ma anche dare un servizio ai nostri concittadini.